Il bosco natio era la nostra casa, ma quando le macchine degli uomini vennero a distruggerlo, le nostre vite furono in grave pericolo. Il giorno che fu riempito anche lo stagno e restammo senza acqua da bere, decidemmo di indire una grande assemblea per trovare una via d'uscita. Io conosco un posto dove potremmo andare tutti. Il rospo ci avrebbe guidato in un posto che conosceva, chiamato Parco del Daino Bianco, dove gli uomini avevano creato una riserva naturale per tutte le creature selvagge. Eleggemmo come nostro capo volpe e facemmo giuramento solenne di proteggerci uno con l'altro. L'appuntamento è al Grande Faggio a mezzanotte. A mezzanotte! A mezzanotte! Al Grande Faggio! Meglio sbrigarsi, Tasso. Se ritardi sarà un guaio, un guaio! Andremo via, andremo via, andremo via! Ce ne andremo tutti insieme al... Sì, al Parco del Daino Bianco! È un vero incubo. Sì, tesoro. Non sarebbero così contenti se rischiassero una fucilata. Sono sicuro che non canterebbero né ballerebbero. No, tesoro. Sarà un bersaglio molto facile. Farò sempre del mio meglio per proteggerti. Tu? A che mi servi tu? 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ci siamo tutti, Tasso? Purtroppo no, Volpe. Manca ancora Talpa. Facciamo una cosa gradita a tutti. Lasciamo qui quell'essere inutile. Talpa è lento, stupido e poi non sa di niente. È sempre una compagnia migliore della tua, vipera. Non possiamo partire senza di lui. Mi dispiace, Tasso, ma non c'è tempo da perdere. Dobbiamo andarcene subito. D'accordo, andate avanti. Talpa e io vi raggiungeremo al più presto. Va bene, attenzione, pronti a partire. Da lontano, speriamo. L'avventura! È vero! Rospo, prendi il comando e ricordati, contiamo tutti su di te. Su, avanti, amici! Acqua! Ho l'impressione che qualcuno non abbia la forza di fare nemmeno un passo avanti. I tritoni non supereranno la notte. Solo tu puoi trovare dell'acqua al buio, gufo. È vero? Allora volerò avanti. Contate su di me! Buona fortuna, gufo. Abbiamo tutti un gran bisogno di fortuna. Mi raccomando, amici, restate sempre uniti. Sì, sì! Tesoro. Oh, no, non sparate! È ora di partire. Ma dov'è finito? Dov'è finito? Roba da matti. È sempre in ritardo. Lo sarà anche al suo funerale. Talpa, dove sei? Oh. Sei tu, Talpa? Vattene via! Talpina, ti stanno tutti aspettando. È inutile, Tasso. Io non vengo. Possono anche supplicarmi in ginocchio, ma ho preso la mia decisione. Non mi muovo. E perché no, Talpa? Perché... perché non sarebbe affatto giusto per tutti voi. Sciocchezze, Talpa. Non potremmo partire senza di te. Vi farei solo perdere tempo, perché
sono così piccolo. Che altro c'è, Talpa? Lento. Lento? E oltre a questo, non so di niente. Ah, vipera. Non sarei così sciocco da darle retta. Abbiamo fatto tutti il giuramento di mutua protezione e questo vuol dire che io mi occuperò di te, Talpina. Per tutto il viaggio. Per tutto il viaggio. Non sarebbe lo stesso senza di te, Talpina. Dici davvero? Te lo giuro. Tu verrai con me. Figurati se ti lasciavo indietro. Oh, Tasso. Tieniti forte! Oh. Sto attento! Preparatevi a partire, amici. Non possiamo aspettare ancora. Niente panico! Ho sentito qualcosa. Aspettateci! Aspettateci! Bravo, vecchio Tasso! Mi sarebbe dispiaciuto molto andar via senza di voi. Neanche la metà di quanto dispiaceva a noi, Talpa? Allora sarà meglio muoversi, no? Niente panico. Ma secondo me questo sarà un viaggio molto lungo, Rospo. Hai proprio ragione. Ho paura che sarà abbastanza lungo. Personalmente non credo a una sola parola di quello che dici. Io l'ho già fatto, quindi lo so. Non temere, coniglietta, ce la faremo. Chi lo dice? Lo dici tu? Non vedo perché ti sei presa la briga di venire. Per farmi una passeggiata diversa dal solito. Oh, niente panico, ma quei tritoni hanno un aspetto davvero orribile. Sono fortunati a essere ancora vivi. Che è successo? Il nostro piccolo sta morendo. Se non troviamo subito dell'acqua, moriremo tutti. Voglio proprio sapere la verità. È vero che noi moriremo tutti, Volpe? Probabilmente. Volete fare delle scommesse? Forse dovremmo tornare indietro. Dovremmo davvero? Nessuno tornerà indietro. Ormai non c'è niente per cui ne valga la pena. Solo gli sciocchi perdono tempo a parlare di sete quando c'è l'acqua a pochi minuti di cammino. Proprio in tempo, Gufo. Ben fatto. Acqua! Acqua! Niente panico! Il Gufo ha trovato l'acqua! Sono asciutto come la tana di un coniglio. Gufo dice che l'acqua non è lontana. Pensate di farcela? Dobbiamo farcela, Volpe. Andate, noi vi seguiremo. Guarda quanta acqua c'è laggiù. Acqua! Viva! Possiamo andare tutti a bere, vero, Volpe? Vedi, non mi sono sentito troppo bene ultimamente. Sì, d'accordo. Ma non fate rumore! Siamo salvi! Siamo salvi! Talpa, sta zitto! Se gli uomini ci sentono, per noi è finita. Come può una creatura piccola come Rospo fare tutto questo rumore? Thank you.